Con una semplice ma significativa cerimonia giovedì 6 febbraio in Via Lagrange, sono iniziate le celebrazioni per il centenario della fondazione della sezione di Torino dell'Associazione Nazionale Alpini, la prima in Italia, conosciuta come la Veia, costituita il 6 febbraio 1920. Alla presenza di autorità civili e militari è stata scoperta una targa commemorativa della fondazione che avvenne nel palazzo che al tempo ospitava il circolo ufficiale in congedo. Le celebrazioni vivranno il loro momento centrale sabato 6 e domenica 7 giugno con una serie di eventi che si apriranno con l'alza bandiera in piazza Castello e una messa nella chiesa reale di San Lorenzo. Fanfare e Corri Alpini si esibiranno nelle piazze e nelle vie centrali della città, mentre si potrà cenare con gli alpini in piazza Vittorio Veneto. Domenica 7 in programma una sfilata al suono delle fanfare alpine da piazza Carlo Felice a piazza Vittorio. Sarà l'occasione per ribadire che quando c'è bisogno a Torino come in tutta Italia gli alpini ci sono sempre. Attualmente con la città metropolitana, con il comune regionale siamo circa 350 volontari di protezione civile. È un impegno, noi abbiamo circa 80 volontari che mi danno un H24 per qualsiasi emergenza e gli altri a necessità. Lo diamo alla città volentieri, ma come l'abbiamo dato alla città con loro abbiamo dato tanto nelle zone terremotate. Abbiamo fatto dei turni che sono stati di 15 giorni, abbiamo fatto tutto dall'Abruzzo alle Marche, siamo stati dappertutto. Ma gli alpini sono così. Noi poi abbiamo la fortuna di essere supportati da una sede nazionale, noi siamo circa 400 mila. Abbiamo un ospedale da campo che è il primo in Italia per trasporto. Abbiamo Oriol Serio, ci possiamo muovere in qualsiasi momento, in 24 ore possiamo partire. Abbiamo l'aereo, diamo tutto quello che sappiamo dare. Come voi forse saprete noi abbiamo un libro verde che racconta quello che gli alpini fanno. Noi in Italia di mano d'opera, di lavoro, di volontariato e di soldi anche, noi diamo circa 70 milioni di euro all'Italia.